Grazie a tutti Più più lunga lunga Tieni molto Più più stai stretta al muro Subito sinistra 3 meno alla pianta Subito destra 3 meno Tieni al rail Subito accenno sinistro Subito destra 4 diventa Subito 3 meno Tieni dentro Subito sinistra 4 Molta attenzione diventa 3 meno Tieni sotto il sento scompone Subito destra 3 meno meno Tieni molto Continua lunga Subito accenno sinistro Subito attenzione al cartello Sinistra 3 più più Tieni molto vai Subito molta attenzione Stacca ritarda al piedi Sinistra 2 più più Gira tieni molto Continua apre Subito sinistra 3 meno Tieni molto Attenzione salto Subito destra 3 meno meno Taglia 30 Sinistra 3 meno meno Taglia Subito frena Destra 3 diventa 2 più fine ponte Sacrifica Subito sinistra 3 più Rasa muro Subito ritarda Destra 3 meno meno Tieni molto Non vedi Subito sinistra 3 più più Lunga lunga Molta attenzione Chiude 2 più Fine rail Alle zebri dentro Subito a re Destra 3 meno Chiude 2 più Fine ponte Tieni molto Subito ritarda poco Sinistra 3 meno Lunga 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 Tieni molto Percorrenza 50 Stacca Ceno sinistro Subito Molta attenzione Destra 2 più più Alla zebra Subito Frena Accenno destro Subito sinistra 3 meno Corta Tieni dentro Vai Subito destra 3 meno Meno Tieni molto Rasa muro Subito ritarda Sinistra 2 più più Tiude un po' Tieni molto Al 1 30 Ritarda Ai piedoni Destra 3 meno Meno Tieni molto 50 destri Attenzione sinistra 3 più più Lunga Due tempi Veloce Ai cartelli Stacca Ceno sinistro Pieno Non vedi Subito Frena Destra 3 meno Meno Stai dentro Subito Stacca Attenzione sinistra 2 più più Stritta Vai su Subito Versione destra Occhio all'interno Subito sinistra 2 secca Tieni Subito Stai largo E ritarda Destra 3 meno Chiude 2 Dentro Subito al bivio per l'asfalto Versione Subito vai Subito Al centro Destro Vai 50 Ai cartelli Sinistra 3 meno meno Tieni molto Subito Stacca Destra 2 più più Gira gira Tieni molto 20 Destra 4 Lunga lunga Tieni molto Subito Attenzione Stacca Scompone Al cipresso Sinistra 2 più più Gira Tornante Largo Subito Dossetto Destra 3 meno Meno Tieni molto Alpiri Subito Sinistra 4 meno Stiora Tieni molto Subito Destra 4 più Tieni molto Subito Sinistra 4 più Tieni molto Subito Mutazioni Stacca Ritarda Le zepo Destra 3 meno Meno Dentro Sipote Subito Al centro Destro Lunga lunga Non vedi Tieni giù 30 Stai largo Destra 3 più Lunga lunga Tieni molto Subito Attenzione Stacca Ritarda Le piante Sinistra 2 più Più Lunga Gira Subito Ritarda Fine muro Destra 2 più Più Tieni molto Accendo Sinistro Lungo Pieno 30 Accendo Sinistro Lungo lungo Tieni scompone Diventa 3 più Più Dopo Viri Rosso 30 Attenzione Stacca Scompone La zebra Sinistra 3 meno Meno lunga Lunga Tieni molto Raso Muro 30 Stai largo Ritardo Cartello Destra 2 più Più Taglia La fine Subito Salto Accendo Sinistro Destro Subito Stai largo Stacca Destra 2 più Più Tieni molto Subito Sinistra 3 più Lunga Tieni molto Subito Destra 4 Lunga Chiude 3 più Più Alpiri Tieni molto Subito Attenzione Cipressi Sinistra 2 più Più Lunga Lunga Tieni molto Subito Stai largo Ritarda Destra 2 più Più Fine rail Subito Stai largo Sinistra 3 Meno Meno Tieni molto 2 tempi Subito Destra 3 più Più Tieni molto Non vedi Continua Apre Subito Sinistra 4 Meno Meno Non vedi Subito Frena Destra 3 Meno Meno Tieni molto Subito Sinistra 3 Più Più Tieni molto Stai dentro 30 Destra 4 Viena Subito Dosso Lunga Tieni chocolate Grazie aitchi aodore Lecino Bu wax Whiskey Buscici E которые Celera Di issi Giale B alsa